Si tratta di una delibera proposta dall'assessore regionale alla sanità, quella che scatterà in Veneto il prossimo 1 febbraio, che prevede l'esenzione dal ticket per le vittime di violenza. Con l'articolo 21 della legge regionale 33 del 2024 sono state introdotte misure a tutela delle vittime di violenza residenti in Veneto che accedono al servizio sanitario in seguito alla violenza, dopo le dimissioni del pronto soccorso, per prestazioni inerenti alla violenza subita, incluse le prestazioni psicologiche e di specialistica ambulatoriale. Un modo per essere vicini alle vittime di violenza, ha asserito l'assessore Lanzarin, e di essere di aiuto in modo concreto in tutto il percorso di cura, un modo per creare fiducia. Significa non voltare le spalle ai segnali di prevaricazione e ciò può fare la differenza. L'impegno contro la violenza sulle donne vede la necessità di lavorare insieme agli enti del territorio. Dragster Italjet, motori ad alta prestazione 125, 200 e 300 cc. Telaio fuori dagli schemi con un carattere unico, una guida emozionante, fari full LED. Un urban superbike di cui ti innamorerai. Vieni a vederlo da SD Auto, Chioggia, Viale Stazione 36.